E dopo tanta attesa, eccolo, finalmente ce l'abbiamo. Bentornati ancora con la nostra diretta di oggi, 30 gennaio 2024, qui a Radio Pugginio NER, dove stiamo scoprendo e leggendo insieme per la prima volta tutti i testi appena pubblicati da TV Sorrisi e Canzoni del Festival di Sanremo 2022. Ed ora, i protagonisti di questo momento sono i ricchi e poveri con il loro singolo Ma Non Tutta La Vita, che tornano a Sanremo con un brano pop dance che promette di farci ballare senza alcuna vergogna. Ed ora a voi il testo che provo a leggervi per la prima volta qui in diretta a Radio Pugginio NER. Buon ascolto. Che confusione, il sabato. È quasi peggio di quello che dicono. Con te, però, c'è un non so che di magico. C'è un non so che... c'è un non so che bellissimo. Dimmi quando arrivi, così ti tengo il posto. Prendo già da bere, i tuoi gusti li conosco. Entra che ho lasciato il tuo nome all'ingresso. Tanto in giro da sola non resto. Anche la più bella rosa diventa appassita. Va bene, ti aspetto, ma non tutta la vita. Ti giri un momento, la notte è finita. Le stelle già stanno cadendo. Dammi retta, scendi adesso in pista. Gira, gira, girerà la testa. Non ti vedo. Dove sei finita? Tanto lo sai che ti aspetto, ma non tutta la vita. Lo sanno tutti che il tempo vola via. Neanche te ne accorgi. Che giorno siamo oggi? Soffriamo tutti un po' il mal di mare e nostalgia. È tutto un fuggi e mordi, un metti e dopo togli. Vedo nei tuoi occhi quello sguardo che conosco. E sul collo hai l'impronta del mio rossetto rosso. Te l'avevo detto che dovevi fare presto. Perché in giro da sola non resto. Anche la più bella rosa diventa appassita. Va bene, ti aspetto, ma non tutta la vita. Ti giri un momento, la notte è finita. Le stelle già stanno cadendo. Dammi retta, scendi, adesso in pista. Gira, gira, girerà la testa. Non ti vedo. Dove sei finita? Tanto lo sai che ti aspetto, ma non tutta la vita. No, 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 no. Non senti un brivido. Non pensarci, no. Solo vivilo. Fino a che si può. Fino all'ultimo. Tanto lo sai che ti aspetto, ma non tutta la vita. Anche la più bella rosa diventa appassita. Va bene, ti aspetto, ma non tutta la vita. Ti giri un momento, la notte è finita. Le stelle già stanno cadendo. Dammi retta, scendi adesso in pista. Gira, gira, girerà la testa. Non ti vedo. Dove sei finita? Tanto lo sai che ti aspetto, ma non tutta la vita. Ecco, cari ascoltatori, abbiamo appena esplorato questo testo dei ricchi e poveri. Speriamo che la musica lo renda ancora più contagioso. Che ne pensate di questo brano? Un brano che promette di farci comunque ballare, al di là del testo, e ci invita a vivere l'amore senza indugi. Vi invitiamo a condividere i vostri pensieri, le vostre impressioni su questo testo. Intanto, qui sotto questo video, nei commenti, e poi continueremo a parlarne. E forse ci stupiremo ascoltandolo insieme alla sua melodia, la musica, quando lo eseguiranno live e forse, come promesso, ci faranno danzare i ricchi e poveri al prossimo festival di Sanremo. Non dimenticate di lasciare like, iscrivervi al mio canale YouTube Marco Puggini, ascoltare le mie canzoni e rimanere sintonizzati per la prossima puntata, perché il nostro viaggio attraverso Sanremo 2024 continua qui a Radio Puggini On Air.